Yan. Oh, yan. Lipat po pa. I mean, appreciated by the ladies at that time. Okay. 찍어졌나? 찍어졌어. 근데 There was widely used by the ladies. But atrium is not for makeup only for one reason. To prepare poison infusion to get rid of the husband. It's not a story, it's true. O nga natin naman ganyan. Ci sono due ipotesi, una che dice che fosse più basso, un'altra che parlandoci di un affresco oggi preoccupato di Balle villa araking gamuga. These are the ruins of Pompeii. una speranza di fuga. Mentre i tormenti di fango. Porta Marina e l'antica porta Che è una giornata particolare. Yeah, she's coming.